Allora, facciamo così, quando meno se la... anzi, quando non se lo aspettano quei creeper SPAOLO MOLEDETTI CREEPER Cerchiamo di... non so, qualcosa, di uscire Se li hai, perca... ATTENTO SE LA GUARDIO Forse ti devo uccidere CAVOLO CANDAL, TE LO DICEVO, SIAMO FINITI DELLA PENZONO DELLA CREEPER Perché sei morto? Ancora riesco a sentire la tua voce Ma non sono io quello, sono qua Uffo, perché non sei morto? E' ragione, ma che come non sei morto, cavolo Siamo finiti qua per colpa tua nella prigione dei creeper Ecco, vai pure in bagno, adesso che è schifo Un po' di privacy, per favore, mi scusi Mamma mia, ascolta, dobbiamo... ah no, signor creeper, è tutto ok, non farti segniti Ma che è il poliziotto creeper? Sì, non destare sospetti, non destare sospetti, ma sei pazzo È stato lui, è stato lui Oh, porca miseria, non devi fare così perché siamo rinchiusi E questi qui dopo non si danno più da mangiare, dobbiamo trovare il modo per scappare Ma perché ci hanno rinchiusi? Eh, perché te l'ho detto che non bisognava... È una bella domanda questa, è una bella domanda Non ti ricordi cosa abbiamo fatto? Te lo devo ricordare Dai, non me lo ricordo, cosa abbiamo fatto? Abbiamo picchiato un sacco di creeper e ci hanno messo qua dentro, ci hanno accerchiato Guarda, siamo pure... sono pure ricercato, guarda che bello Nooo, ma sei popolare Troppo popolare, guarda, guarda, siamo proprio in una prisione schifosa, tutte di creeper con queste cose Dobbiamo cercare un modo per uscire Un modo per uscire, guarda, facciamo una cosa Oh mio Dio Aspetta, ci stanno guardando Prendo a testa del muro No, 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 aspetta, non fare così perché passano, ti vedono, ti vedono, ti vedono Allora, facciamo così, quando menono, anzi, quando non se lo aspettano quei creeper Cerchiamo di, non so, qualcosa, di uscire, magari riprova a darle testate contro un muro Guarda, queste candele, li bruciamo e così esplodono No, ma come fai? Ah, è probabile, potrebbero esplodere Però aspetta, dobbiamo riuscire, aspetta, dobbiamo, chiama i rinforzi, dobbiamo fare tutto in modo silenzioso È vero, è vero Si deve essere qualcosa per uscire di qui, prova a cercare Qua, un hopper Lì, là sopra Oh, cavolo Porca miseria Eh, te fai confusione, questo qui sta qui Aspetta, aspetta, prendo la carta igienica Credo, l'ho visto qualcosa, forse Cosa, cosa hai visto? Ho visto, c'è una leva lì, c'è una leva No, non stiamo facendo niente, ciao Ciao, signore, tutto bene, ciao Vanti proprio un bel tempo, ciao Ciao, ciao, un bel tempo C'è la leva lì a destra, l'hai vista? Però, però, premarla Premi con la leva, attenzione No, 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 non posso, non posso, non posso Ciao, ciao Gino, come stai? Possiamo uscire, per favore Possiamo uscire Oh, no, hai fatto arrabbiare L'hai premuta, quella leva? Sì Ok, ok, ok Oh, guarda No, non possiamo uscire di qui Non si può? No, non si può Allora, cosa facciamo? Dobbiamo cercare, dobbiamo cercare degli indizi Ma con la leva a cosa serviva? Eh, che cavolo ne so io Kendall, guarda, riesco a prendere dentro queste ceste delle cose Guarda, c'è una pozione di salto E c'è un lingotto di ferro Ma allora è facile, con la pozione di salto andiamo con su Vieni qui, vieni qui, vieni qui Tiramola insieme 3, 2, 1, vai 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 Ha funzionato? Eh, non lo so Oh, no Non me l'hai neanche data Il lingotto di ferro qua? Ma non me l'hai data la pozione? E l'ho tirata, porca miseria Bravissimo Oh, oh, oh Vai, vai, vai E ora? Lo devi spingere? Lo devi spingere dentro l'hobber Ah, ho capito Facci uscire di qui Forza, piazzalo Guarda, cosa bisogna fare Oh, oh, bravissimo Complimenti Aspetta, zitto, zitto Controlla che non ci siano altri creeper poliziotti Mi sa che uno ha fatto una brutta fine nel laser No, poverino Pianno, piano Anzi, no, meglio così Ci sono delle persone qua Li liberiamo o...? Fatemi uscire Che brutto No, non ti facciamo uscire, scusa Mi scusi, signor, brutto E questo chi è? Ma ci sono delle persone Ah, aiutami, ti prego Che schifo, un pipì di creeper Questa è la pipì di tutti i creeper Andiamo avanti, cavolo Ma secondo te li possiamo aiutare? Non lo so, prova Non si rompono Vieni qua Torniamo, torniamo Non vuoi aiutarli tu, Kendall? No, no, non me ne frega proprio nulla Ma come, non te ne frega nulla Ah, ecco qua Oh no E ora? Bisogna salire là, ce la fai? Eh, mi sa di no, eh Ah, attento, c'è il laser qui Fai attenzione per la faccia Ma c'è una leva, che cavolo servirà? Eh, abbiamo attivato il meccanismo di prima Allora, secondo me da qualche parte ci dovrebbe essere qualcosa Perché là ho visto un pulsante, hai visto? Non è che per caso tu hai preso un arco prima E non me l'hai detto? No Ah, c'è una cesta qua Dove? Qua l'arco Oh mio Dio Trovata Perfetto E la frezza? Eh, io non ce l'ho Ma come non ce l'hai? Forse ce la danno loro? Da qualche parte? Signori brutti, avete delle frecce? Vediamo, vediamo Ci deve essere una frezza Per me è qua Ah, aspetta, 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 posso tirarlo? Non so perché questo arco è magico Non servono le frezze Ah, è un arco magico Aspetta, magico Ah, ti levi? Oh Eh, ma lo tu la dei mirano Sì Oh, oh Dai, voglio scappare Addio Kendall Aspettami, come addio? Vieni, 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 vieni Forza, forza Non sai più fare il parkour Non sono capace Aspetta Eh, guarda là Guarda dove siamo finiti un po' Guarda con il pulsante Dove siamo? Oh mio Dio, la libertà Kendall Guarda Ho chiamato rinforzi Come i rinforzi? Come? Oh, attento Ci penso io, ci penso io Oh, cavolo, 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 cavolo Si mette male Dagli un pugno Maledetti creeperacci Fuori dai piedi Fuori dai piedi Creperozzi Piedi, piedi, piedi Poliziotti più creeper Creperozzi Guarda per la faccia Bisogna salire qua su Ah, ma va Non avrai mai Uh, è pieno di pulsanti Ci penso io, ci penso io Vai Legolas Uh, guarda Hai visto? Una cesta E cosa c'è nella cesta? Eh, te lo dico subito, vediamo Pepite d'oro No, pepite di ferro Che facciamo con le pepite d'oro Le pepite di ferro Non ne ho la più palida idea Dobbiamo tornare Le cesoie Le cesoie Non ci servono nulla le cesoie Vediamo Torniamo indietro Forza Ci sarà sicuramente Un qualcosa Un qualcosa O forse Ne hai abbastanza per fare una pala? Una pala Per rompere la porta forse Guarda C'è la crafting qua Ok Vedi cosa puoi craftare Allora Facciamo ste cesoie Sì? Oh Guarda Sto arrivando Sto arrivando C'erano delle C'era qua C'erano delle Per rompere le grate Per sparre di ferro Quindi è tipo Una specie di cosa Per tagliarle Dove sono? Le grate Le abbiamo rotte In grado Ho capito La corta Dobbiamo salvare questi Ma cosa stai dicendo? No, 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 no Uscite, piccolini Uscite Uscite Siete liberi adesso Grazie a noi Ok Oh Oh Hai visto? Ma che cavolo è successo? Hai visto? Hai rotto qualcosa? Hai visto che ho rotto tutto? Bisognava ripremere il pulsante Te l'ho detto Ok, ok, ok Adesso? Ok, adesso Aspetta, aspetta Calma, calma, calma Tutto C'è un muro invisibile C'è un muro invisibile L'ho detto prima io Il muro di Harry Potter Il muro di Harry Potter Dai, andiamo avanti Che voglio uscire da questa prigione Salve Salve Che è? No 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 Su già cos'è Allora Questo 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 E questo Il colore dell'arcobaleno Bella faccia E quindi? E quindi Come sono i colori dell'arcobaleno? Ma come il colore dell'arcobaleno? Stai scherzando Che cavolo L'ordine L'ordine È giallo se non sbaglio Mettiamo come meglio dati Scusa Così Ma no Figurati se è come te li ha dati Ma come fai Come fai a dire che è l'ordine dell'arcobaleno? Ma io ne sono sicuro Allora guarda Ci provo io Uno Due Tre Quattro Cinque Cinque E sei Wow E' proprio così One Eternity Later Allora bella faccia Vedo Vedo tutto Va a vedere Rosso Aspetta Aspetta Dimmelo Dimmelo Gallo Rosso Giallo Rosso Blu Celeste Celeste Verde Verde A ragione Oh Bravo Ok Si è aperto La porta Perferlo Quindi Ho idea Si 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 Rompiamo Un po' Io Ok Perfetto Vai Si scappa Mamma mia Finalmente se l'abbiamo fatta Non ci posso credere Ok Si è aperta Vai Entriamo Ma dove Dove siamo finiti Ma che cavolo Ne so Polizziato Polizziato Creeper Polizziato Creeper Ci serve un'arma Ci serve un'arma Guarda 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 E' come faccio ad arrivare E' chiusa E' chiusa Chiave Porca miseria Tu sei piccolo Passaci Ma dove è finita Ma lo so Ho provato un pulsante Io c'ho La cosa in mano Guarda Ma hai cambiato tutta la stanza E' vero Ripremilo E non va E' rotto Kendall Sai che cosa? Sai che cosa? Affrontiamolo Affrontiamolo Oh L'ho sciuttato Ha dato una chiave Ma è inutile Perché non sei più Quale cosa Io c'ho il lucchetto Lucchetto Perfetto E aspetta Dobbiamo fare sicuramente qualcosa Certo E dobbiamo aprire il lucchetto Aspetta E il lucchetto Ma non sei più Il zedio Come facciamo? Ma io ce l'ho Guarda Ce l'ho in mano E ma dove l'ho? Ah Dammi la chiave E ti apro Ok Vai Aspetta E forse è così E' ritornato Quel tizio E' ritornato E' qua Uccidilo Guarda guarda Qua c'è un passaggio Ma qua c'è un pulsante Oh Altri morti Altri laser Guarda cosa sarò Guarda cosa sarò Armature Armature con armi Serve una password Una password Quale secondo te? Secondo me è 1 2 3 4 5 Ma va Non sarà mai così facile Secondo me è 5 4 3 2 1 Lo sanno tutto È 0 0 0 No Nemmeno questa No neanche Allora vediamo 1 1 1 1 Secondo me è la password Di qua lo sai Ci sono dei numeri Ci sono dei numeri Dimmeli Aspetta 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 Salto Ok Raggiungo io Allora c'è scritto 155 155 Io mi prendo il numero di telefono Oh Sei fatta? Come pina di soldi Dammeli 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 Guarda Guarda Oh Sono un super robot Venito dal passato Dammi tutto E io sono ricchissimo Dammi tutti i soldi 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 Dammi un po' di soldini Dammi Dai che così Ho trovato quel lanciafiamme E devi prenderlo lì Anche per te Guarda come sono potente Ciao Sono super potente Allora vediamo Dobbiamo riuscire Dobbiamo uscire di qui assolutamente Candle Questo è il metto in ferro del futuro Bella faccia Brutto traditore della patria Basta basta Non sprecare i colpi Ci serviranno Ci serviranno assolutamente Per decidere tutti i creeper Allora guarda Bisogna fare un parkour Non sei tu il manco dei parkour? No Guarda Ti togli delle scatole Così guarda Di qua Qui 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 Bisogna andare sicuramente lì Bravo vai Bravissimo Ho capito Adesso guarda Vai sto arrivando Cos'era lì? Un cavallo Guardami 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 Dai muoviti No non ce la faccio Allora un attimino arrivo Penso io Non si preoccupi Ok allora vediamo Cosa dobbiamo fare C'è questo villager Che ci chiede Sei mattoni Per una leva Se li hai per caso Attentocelo guardia Ok ok Se li hai per caso Ci sono delle ceste qua Bella faccia Qua ce ne sono alcuni Ok Qua un'altra cesta Un'altra Ok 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 Sei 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 Se ne sono andiamo via Da questo posto infernale Andiamo via Ok sei Perfetto Leva Ci siamo Esci esci Fammi uscire Fammi uscire Oh mio dio Attento Attento Sparali a tutti Spara Maledetti Creeper Non si imprisonerete mai più Maledetti Ce l'abbiamo fatta Mi sa ce l'abbiamo Siamo liberi Guarda cosa c'è Cosa c'è Una spada di diamante Forse ti devo uccidere Mamma mia È tutta colpa tua Se siamo finiti qui Ragazzi Siamo riusciti ad evadere Dalla prigione dei creeper Scegliete uno dei video Qua a destra o sinistra E noi ci vediamo In un prossimo video Magari in una Non in una prigione Ciao